Ciao vecchiaccio Sì, va bene, ho capito Io sì che sono vecchio e li dimostro Tu invece sei sempre lo stesso Anzi, ti dirò, quando non ci sarà più questa mano Ti contenerai a vivere Ma sì Sì, sì, no, dai, stupido Su con la vita Oggi è la nostra festa Anzi, sai cosa ti dico? Tu venti, io ho settanta Che messi insieme fanno 90 Italia 90, i mondiali Dai però, che senza tirar calci, modestia parte, siamo dei mondiali anche noi Proprio, condividiti, devo accadere bene Beh, ciao amico mio E sai una cosa? Ti voglio bene Ciao Grazie mille Grazie mille